Ah regà, prima di iniziare guardate che cosa vi faccio vedere. Guardate quanto è bella la maglia dello scudetto dell'anno dopo lo scudetto della Roma. La maglia della Roma con lo scudetto sul petto. È la cosa più bella che vedrete oggi per quanto mi riguarda. Se volete acquistarlo, volete acquistare qualche felpa, qualche tuta a prezzo veramente basso, vi invito a passare su questo sito qua che vi lascio direttamente qua sotto in descrizione. Non dovrete fare altro che cliccarci e aggiungere il mio codice sconto per avere uno sconto veramente tanto grande. Quindi mi raccomando, se vi va, fatelo, è affidabile, garantisco io al massimo come contatore su Instagram che vi rispondo assolutamente. Ragazzi miei, maglia bellissima, link in descrizione, mio codice sconto, dai! John Borno ragazzi, John Borno e benvenuti in questo nuovo video, benvenuti. Prima di iniziare come sempre vi invito ad iscrivervi al canale perché l'obiettivo è quello di arrivare a 100.000 iscritti prima possibile. Quindi mi raccomando, iscrivetevi a questo mio canale e lasciate tantissimi mi piace se molto presto volete un'altra rebuilding. Oggi ho scelto per voi il Molde, squadra con la quale secondo me è praticamente impossibile fare quello che dobbiamo fare, quindi arrivare a vincere la Champions eccetera, perché qua potremmo arrivare sempre primi e comunque uno non avere la certezza della Champions e due ricevere pochi soldi, perché andiamo a guardare il budget, non ho messo i 50, cioè 15 milioni c'ho, quindi nel senso, e questo è il budget di partenza, ogni anno ci daranno una decina di milioni avendo vinto il campionato, quindi è praticamente impossibile. Vi invito come sempre ad acquistare il mio libro qualora non l'aveste già fatto, Ad Maiora, lo trovate dappertutto praticamente, lo trovate su Amazon, link in descrizione, lo trovate sulla Santelli, link in descrizione, lo trovate ad esempio Feltrinelli, Mondadori, IBS, dappertutto, acquistatelo ragazzi, ci tengo veramente tanto, veramente, quindi se vi va acquistate il libro perché per me è veramente importante. Vi ricordo che se mandate a simone.sicolf96@gmail.com la foto dell'acquisto, quindi dello scontrino eccetera col codice, io vi inserirò in una lista e potrete vincere la maglia della vostra squadra del cuore, ma non solo, vi regalerò un albero a tutti quanti. Quindi detto questo, andiamo a capire quello che va fatto, andiamo a guardare rapidamente la rosa cercando di mettere, questo è quello che dovremmo fare, dobbiamo mettere le basi per la prima stagione. In porta abbiamo Andres Linde, rimane il nostro titolare, Ranmark è secondo e va bene, Petersen è terzo, se riesco lo presto, per il resto va bene. A sinistra abbiamo Risa, 68-21 anni che va bene, Haugen, 67-25 anni che lo metto in lista cessioni. Centrale abbiamo Bjornbach, 69-27 anni che lo vendo, Gregersen, 68-24 anni me lo tengo, Sinian, 65-23 anni me lo tengo, Uljevic, 52-18 anni lo presto. A destra abbiamo Pedersen che me lo tengo assolutamente e Araslade che invece lo vado a vendere. Sulla mediana, perché giocheremo soprattutto con i mediani, abbiamo Aursnes, 24 anni 71 rimane, Ossin 26 anni 68 invece verrà ceduto, Ellingsen 24 anni 68 rimane, Sjolstad 62 25 anni va via, Breivik 61-19 anni me lo tengo e ovviamente qui andremo a prendere un altro giocatore. A sinistra abbiamo Brailsen 67-20 anni me lo tengo e Bolli 67-29 anni lo vado a cedere. Poi abbiamo Knudson 65-31 anni lo vado a cedere, Hestad 55-19 anni lo vado a prestare, Andersen 64-27 anni me lo tengo. Trequartista Eikrem, il trequartista ce l'abbiamo, ci serve ed è importante, quindi lo tengo. A destra abbiamo Hestad 24 anni 71 che per il momento può fare il titolare. Davanti abbiamo Sigurdsson 72-28 anni, lo tengo. Vice Omuanfo 70-25 anni, lo tengo. Fofana 63-17 anni invece lo vado a prestare nella speranza che cresca rapidamente. Detto ciò, io vorrei subito fare mercato perché ho già un'idea di come voglio muovermi e adesso ve la spiego. Il primo acquisto che voglio fare nasce da un difensore centrale, ovvero Mingueza del Barcellona. Non andremo a pagarne la clausola rescissoria ma proveremo ad acquistarlo. Questi sono tutti i giocatori in scadenza, per questo non posso aspettare che appunto si svolgano i compiti per farmelo acquistare alla cifra che voglio, cioè sapere quanto c'è e tutto quanto, perché adesso io devo comprarli prima che gli venga rinnovato il contratto. Detto questo, quanto gli posso offrire? 1,6 milioni? Speriamo che non si incazzino, vediamo un po'. 1 milione? No, lui dice 2,8 milioni. Ma 2,8 milioni sono tantini, facciamo 2 milioni? 2,250 milioni. Dai, 2,250 milioni mi può anche andare bene. Andiamo a trattare per Mingueza, non ci avrà mai 70, ci avrà tipo 68, 69, 67. Però ci potrebbe fare molto comodo, vuole essere importante, quindi già da questo capiamo che comunque male non è dietro. Ok, preso Mingueza, primo acquisto fatto.
Poi vorrei puntare su Cáceres del New York Red Bulls, Cáceres Junior. Proviamo a prenderlo, 19 anni. A lui quanto gli potremmo offrire? Beh, io gli offro un mediano tipo Hussein più 1 milione, vediamo che dicono. Allora, lo vogliono, però vogliono anche 1.750.000. Io direi di fare 1.250.000. Vediamo un po'. No, non scendono. Ok, chiuso per 1,5 milioni, va benissimo. Andiamo a trattare anche per Cáceres Junior. Non ho la più pallida idea di quanto io possa offrire a questo calciatore, però vuole essere importante e questo già è qualcosa secondo me. Speriamo che me lo dica lui quanto vuole. E te pareva, no? 10.000? Li accetta 10.000 secondo voi? Li ha accettati, ottimo. Altro nome, Luca Netz dell'Hertha Berlino, terzino sinistro di addirittura 16 anni, ragazzi miei. Allora, non ha accettato il mio cambio, mi ha chiesto Fofana, ma io Fofana non glielo do, piuttosto gli do Bjorn Bach. No, non lo vuole 1,6 milioni. Se potrebbe anche fa. Proviamo a scendere, visto che hanno offerto 1,6 milioni, proviamo a offrire 1,3 milioni. 1,4 milioni a me va più che bene, accetto. Andiamo a trattare per Netz. Ok, preso anche Netz. È il turno di Soppi, Brandon Soppi, terzino destro, difensore centrale del Rennes, 17 anni. 1 milione più Haralds Days, non gli piace, vuole Gregersen. Ma io Gregersen glielo do col cavolo. No, io gli do 1 milione allora, 1,2 milioni. Vediamo che dicono. 1,6 milioni. Dai, ci sta, accetto. Andiamo a prenderlo, non delegando, no, andiamo proprio a prenderlo, Soppi. Perfetto, preso Soppi. È il turno di Scarlett, Dane Scarlett, attaccante 15enne addirittura del Tottenham. Io direi di offrirgli 1 milione, vediamo se accettano. 1,1 milioni vuole Mourinho. Sì, non me ne frega niente, va bene 1,1 milioni, dai, prendiamolo. Ok, penso che accetti. Sì, ho offerto una cifra molto più alta, quindi va bene. L'ultima cosa che mi piacerebbe fare è prendere Phillips, che è l'unico non in scadenza. Non so quanti soldi voglia il Liverpool, ma mi piacerebbe prenderlo un sacco. Cioè, se gli offro tipo 3,5 milioni, accetta? Sì, allora ho offerto pure troppo, va benissimo, dai. Peccato, ragazzi, potevo offrire anche meno, mi sa. Cavolo. Detto questo, se mi date un attimo vi faccio vedere la squadra e poi possiamo andare anche a simulare, pensando appunto a quello che potrebbe essere la prossima stagione e poi tutti i giocatori che partiranno, insomma, che venderemo, faranno parte di un monte ingaggi, di un budget trasferimenti della prossima stagione, che appunto dobbiamo fare così, ragazzi, perché non avremo sti grandi soldi l'anno prossimo. Ah no, fermi tutti, ho offerto 30.000 ma decurtato lo scoso stipendi. Allora, facciamo la formazione rapidamente e poi andiamo a simulare. Ho finito i soldi, ho spesi tutti. Allora, il portiere va bene. Difensori centrali abbiamo Phillips e Minghesa. A destra mettiamo Soppi. A sinistra mettiamo Netz. Poi in mediana, ok, Cáceres. La squadra è questa qua. Sono molto fiducioso e vediamo, insomma, come andrà la stagione. Dai, fammi vedere un attimo solo se il come cazzo è il campionato norvegese. Si inizia a gennaio. Maledetti. E questo è un casino. Perché noi facciamo sempre la seconda parte di una coppa di cui non ce ne frega. Che palle. Vabbè, dai, andiamo a simulare, dai. Allora, siamo al 29 dicembre e sostanzialmente abbiamo vinto la coppa 1-0. Ce l'hanno spoilerato subito, benissimo. Sì, ma a noi interessa altro. Tipo, a noi ci interessa aprile, vittoria 3-0 perché inizia ad aprile il campionato. 3-0, 0-1, sconfitta 0-3, 1-1, 2-0, 0-2, 2-0, 1-0 in coppa, 2-2, 2-1, 2-2, 3-0, 0-4, luglio 2-1, 1-2, 0-0, 2-0, 0-2, sconfitta 0-1, 1-1, 1-1, 2-1 vittoria, 5-2 in coppa, 0-1, 1-1, 1-2 vittoria, 1-2 in coppa, persa 1-3 in campionato, persa 1-0 in campionato, vinto 0-1 in campionato e 4-1, 1-1, dicembre vinto 0-3, vinto 1-0 in coppa, la stagione è finita in campionato, siamo arrivati secondi. No, non è possibile, dai, ma che inizio di merda. Raga, questo è grave perché mi sa che arrivando secondi non facciamo nemmeno la Champions qua, nemmeno i preliminari, no, facciamo l'Europa League. No, che inizio di merda, ragazzi miei. Ma è un casino, qua sarà un casino perché quando arrivi primo fai i preliminari comunque. Una caciara, raga, una caciara proprio. Poi giochi solo l'andata, è proprio un casino. Allora, l'Inde è salito
di 3, Pedersen di 4, Ranmark di 2, Risa di 5 addirittura, Haugen di 1, Nets solamente di 2, peccato, ma ha giocato Nets? Non ha giocato mai Nets, ha giocato sempre Risa, ecco perché è salito di 5. E alla Nets lo devo prestare. Porca vacca. Sinian è salito di 4, Phillips di 2 era 72, Ugelvik di 4, di 2 Minghesa, di 4 Gregersen, di 1 Bjornbach, di 5 Pedersen. Non è ciao già Pedersen, quanti Pedersen ci stanno? Bravo Pedersen. Sommi di 2, raga, stessa storia. I miei due terzini sono saliti da morire, quelli che c'avevo già. Quelli che ho acquistato sono stati inutili praticamente. Aralsdale è salito di 1, Haurnses di 3 era a 74, Cáceres di 2 era a 72, Ellingsen di 3, Sjostad di 3, Breivik di 5, Brailsen di 4, 1 Bolli, 0 Knutsson, 2 Andersen, 13 gol e 6 assist, Estad in prestito è salito di 2, Eikrem è salito di 2, 14 gol e 8 assist, esterno destro Estad è salito di ieri da 74, Tefo è salito di ieri da 61, Sigurdsson, questo è un primavera ragazzi, Sigurdsson è salito di quanto è salito Sigurdsson? Di niente. Omoianfo è salito di 1 da 71, 14 gol, Scarlett sale di 2 non giocando mai, Fofana sale di 3 non giocando praticamente mai. Ragazzi, e qui è un casino. La squadra non è male, perché non è male, poi è diventata forte, però sono successe cose che non mi aspettavo. Faremo l'Europa League e siamo scarsissimi per fare l'Europa League, però ci sono esplosi in mano giocatori che non mi aspettavo esplodessero, cioè tipo i miei che ho acquistato sono tutti finiti a fare panchina praticamente, tranne Cáceres sono stati tutti acquisti inutili, e tra un po' pure Cáceres. Assurdo, assurdo. Però vabbè, vuol dire che abbiamo buoni giovani. Ad ogni modo cercheremo di fare una buona stagione il prossimo anno. Allora, seconda stagione cerchiamo di rinforzare questa rosa prendendo giocatori di 74, 75 o giù di lì. Devo capire un attimo per il trucchetto chi è che si ritira a fine anno. Non lui. C'è un giocatore che se non sbaglio a fine anno si ritira. Dovrebbe essere lui, Knutsson, ottimo. Ci abbiamo sempre 15 milioni di euro e 43 mila di budget. Ma che cazzo ci facciamo ragazzi miei, mamma mia. Allora proviamo a rinforzarci come si deve, cercando di prendere Pedri o Pedri credo si dica, Pedri, che è in scadenza e magari ce lo danno per miracolo. Direi che vanno troppi soldi per Pedri, veramente troppi ragazzi. Io gli posso dare questo e no, non ce la faremo mai a prendere Pedri, ve lo dico proprio chiaro e tondo. No, non ce la faremo mai a prendere Pedri ragazzi, ma come facciamo? Ci devono pensare, mi ho offerto 12 milioni ma c'è poco da pensarci secondo me. Sentite, proviamo a prendere Bulai e Dia, che secondo me potrebbe farci comodo. Raga, è un altro questo, 19 milioni, ma come cazzo facciamo? No, allora ho messo giocatori troppo forti in lista. Io pure a questo al massimo gliene posso dare 10 più Sigurdsson, 19 ne voglio, né niente Sigurdsson. Ma sono soldi che non abbiamo ragazzi, mi sa che il mercato va un po' pane. L'unica cosa che voglio dire è che preferirei di gran lunga prendere magari un giocatore solo, che però sia forte e che mi cambi il destino della squadra, piuttosto che, decidono, pensa pure loro, che prenderne 10. Un altro è Yattaren, trequartista, che non so quanto vale. Che te ne un altro, 24 milioni, raga, e non c'è verso. A lui gli posso dare questo, più 4 milioni e 7. Ma tra l'altro non vogliono nessuno dei miei, ma questi sono in scadenza ragazzi, ma posso dare tutti sti soldi per questi giocatori in scadenza? Ma quanto cazzo vale Yattaren? 22 ne vanno. Ci devono pensare pure questi, ma non ce la faremo mai, cioè mettetevela via. Inaccettabile 23 milioni, inaccettabile 15 milioni. Forse questa potremmo accettarla, oppure potremmo leggermente abbassare la loro voglia di... ma che cazzo ne so. Niente raga, 14 milioni e 3, tutti i soldi abbiamo speso. La cosa che penso è che si possono spendere tutti i soldi per il centravanti, perché forse è quello che ci è mancato di più. Solo che raga, così è un casino. Cioè penso che bisogna aspettare che i nostri calciatori salgano, aumentino di overall per venderli. Tanto ha venduto Sigurdsson per 2 milioni e 7. Preso Dia. Non ho molta fiducia sinceramente. Se vinciamo sempre i tornei precampionato, però ce ne frega niente. Niente raga, io credo che in qualche modo si potrebbe anche pensare di aver finito con... già finito con il mercato in realtà. Minghesa si porta in panchina, Bjornbach si porta in panchina, sostanzialmente finisce così la storia. Mi porto anche Soppi, mi porto anche Bolli non me lo porto, mi porto anche Nets. Raga, la storia è questa qua. Dai, andiamo a simulare tutta la stagione, va. Allora, purtroppo non posso farvi vedere la solita grafica perché non so perché mi è arrivato all'ultimo giorno prima del risalvamento totale, risalvataggio totale, ma in Europa League siamo passati
come secondi dietro l'Everton, quindi 11 punti, 3 vittorie, 2 pareggi, una sconfitta, bene. Ai 16esimi affronteremo il Lille, quindi questo va benissimo. Poi in campionato siamo arrivati primi, quindi campioni, l'anno prossimo facciamo la Champions, mi sembra già una cosa buona, molto buona. Poi tra l'altro grande delusione perché il Bode Clint è arrivato sesto, poi l'anno scorso chi è che aveva vinto? Manco mi ricordo, fatto sta che avevamo bisogno di vincere, abbiamo vinto. E per quanto riguarda i marcatori adesso non ho la più pallida, purtroppo vi fa vedere sta grafica, guardiamo i marcatori da qua. In Europa League il nostro miglior marcatore è Brian Nielsen, 4 gol. Il miglior assist man è Ekrem con 3 assist. Mentre in campionato il miglior marcatore nostro è Dia, quindi abbiamo fatto bene a comprarlo, 20 gol in 29 partite, bravissimo. E il miglior assist è Brian Nielsen con 9 assist. Poi c'è anche Ekrem con 7 assist. Beh, non è stata male come stagione. Avrei voluto vedere anche i calciatori, ma non mi fa vedere la crescita. E andiamo alla prossima stagione, dai. Allora, cerchiamo di rinforzare dove dobbiamo rinforzare, ricordandoci comunque, come sempre, siamo 16 milioni, quindi vinciamo una lira. Allora, intanto in un torneo precampionato abbiamo vinto la seconda, pareggiato la prima. Abbiamo pareggiato con l'Ajax, ok, andiamo avanti. Cosa che mi spaventa è che non arrivano offerte per i nostri giocatori e questo non ci permette ovviamente di fare il gruzzoletto. Ok, invece venduto Haugen al Trabzonspor per 1,6 milioni. Eliminati ai rigori in semifinale del torneo, peccato. Allora, venduto Bjornbach per 2,5 milioni al Blackburn, venduto Gregersen per 2,9 milioni al Midtjylland. E siamo all'ultimo giorno di mercato di gennaio. Che caciara, ancora non abbiamo fatto il colpo. Sentite, abbiamo racimolato 25 milioni. Che vogliamo farci? Ah, basta? Vogliamo provare a prendere Yattaren, ma secondo me non ce la facciamo, ne vale fino a 70, come si fa? No, niente raga, niente. Poi non vogliono mai i nostri calciatori e quindi non si può fare. Proviamo a prendere Kamada, dai, che alla fine non ci hanno detto nemmeno quanto c'ha di overall, perché il nostro osservatore ci mette più di un mese a cercare i giocatori. Ok, chiuso per 10 milioni più Ekrem, che volevamo appunto mandare via. Quindi Kamada sarà il nostro nuovo trequartista, visto che Ekrem tra l'altro rompeva anche i coglioni. Ok, preso Kamada, vediamo quanto c'ha. 81 ragazzi, minchia. Tentiamo il colpaccio, raga. Vorrei provare a prendere Alex Remiro, che è in scadenza. Proviamo a prenderlo, dai, importa. Magari è un 80, magari c'è già arrivato a 80. Magari è già 80, mi ricordo. Allora, oltre l'Inde vorrebbero 20 milioni. Io gliene offro 13, vediamo che dicono. 20, ma non ne abbiamo 20, peccato perché... Ok, gli serve del tempo per riflettere, ma di tempo qua ce n'è ben poco. Ma poi non mi fanno sapere nulla, passa il tempo, cioè sembra che le notizie non arrivino in Danimarca, in Norvegia, scusate. Cioè raga, mancano 2 ore. Vediamo un'ora se ci fanno sapere qualcosa. No, niente, lo perdiamo. Non ho parole, oh. Io la butto là, raga, proviamo a prendere Andanovic, ma che ce ne fotte, magari ci porta in alto, ma che ce ne frega, dai, facciamogli chiudere la carriera in Norvegia. Dai, preso per 9 milioni e 9, lo so che c'ha 37 anni e so che magari non è uno di quegli acquisti che vanno fatti in un certo senso, però secondo me una stagione di un 87 in porta ci può veramente portare a fare ottimi piazzamenti in UEFA Champions League. Perfetto, dai, perfetto, preso Samir Andanovic, andiamo a vedere come va la stagione. Allora, siamo a dicembre 2022, vedo la Champions, ragazzi, vedo pure una bella vittoria ai gironi contro il Besiktas. Andiamo a scoprire come è andata questa stagione, quindi seconda parte di Europa League e prima parte di Champions League, quindi gennaio, vabbè. Febbraio, non ci fanno più vedere l'Europa League, ragazzi. Che palle comunque questa storia. Non ci fanno più vedere l'Europa League perché è roba vecchia. Comunque non è possibile. Non è veramente possibile questa storia. Resettato tutto, ragazzi. Non ci fanno vedere l'Europa League, grazie. Vabbè, vediamo la Champions. 2-3 vittorie preliminari, poi 2-1, poi 1-3, poi 2-0, ok, ai gironi. Settembre, perso con il Milan, aspettate, vinto col Besiktas, perso con il Real, perso con il Milan, vinto con il Besiktas. Quindi facciamo di nuovo l'Europa League. In campionato, mazza voi, 16esimi di Europa League il Liverpool, porca puttana. In campionato siamo arrivati primi, perfetto, questo era quello che volevo sapere.
E ovviamente non abbiamo vinto l'Europa League lo scorso anno, vero? Dubito, insomma. Campionati vinti 2, coppe nazionali vinte 3, coppe nazionali vinte 0, quindi va bene. Peggior sconfitta 4-1 contro l'Arsenal, quindi probabilmente abbiamo preso l'Arsenal. Attenzione, aspettate, 21-22 Europa League, 16esimi. Vabbè dai, ci può sta. 22-23 siamo di nuovo ai 16esimi di Europa League. Quindi vabbè, siamo arrivati ai 16esimi, così possiamo vederlo. Rapidamente diamo anche un'occhiata ai calciatori, a come stanno crescendo. Andanovic meno 2 è arrivato a 84, va benissimo. Linde è salito di 1 a 79. Risa è salito di 3 a 79. Nets di 1 a 73. Minghesa di 2 a 75. Phillips di 1 a 76. Sinian di 1 a 71. Ugelvik di 2 a 60. Pedersen addirittura sale di 4, arriva a 80. Soppi sale di 2 a 74. Aurnses sale di 2 a 78. Cáceres sale di 2 a 78. Ellinsen sale di 1 a 73. Scholstad non sale. Breivik sale di 3 a 71. Brindilsen sale di 4, arriva a 79. Hestad sale di 3 a 63. Andersen sale di 1 a 68. Bollì non sale, ma è arrivata anche l'ora di Bollì. Kamada sale di 1 a 82. 25 gol e 13 assist. 19 gol e 9 assist per Estad, che sale di 1. Tefu sale di 1. Bolaye Dia sale di 3, arriva a 84, 28 gol e 3 assist. Omuyanfo sale di 2, arriva a 73. Fofana sale di 3, arriva a 72. Sale di 3 anche Scarlett e arriva a 69. Tutto sommato, insomma, la squadra non è male. Detto questo, adesso dobbiamo andare alla prossima stagione cercando di capire dove potremo puntellare per arrivare sempre più in alto. Quindi andiamo alla prossima stagione. Allora, nuova stagione, abbiamo più soldi del solito, quindi 34 milioni. L'obiettivo per quanto mi riguarda è quello di prendere un centrale di difesa. Poi Andanovic a fine anno si ritira, l'anno prossimo cambieremo Andanovic, ma quest'anno ancora no. Allora, sentite, facciamo subito una cosa ottima. Proviamo a prendere Khaled Carr, che secondo me per una trentina di milioni te lo porti a casa, è anche in scadenza e ce li abbiamo quei soldi. Vogliono 38, certo sarebbe come deturpare tutti i soldi che abbiamo, però 32 dai. Ok, hanno accettato, bravo Emery, così si fa, si accetta, bravo Emery. Comunque stiamo mettendo dei buoni paletti per la crescita, quindi sono contento. Ok, preso anche Khaled Carr, cioè solo Khaled Carr in realtà, ma è quello che mi serviva. Lo vado a mettere anzi subito in formazione, anzi vicino a Minghese e non vicino a Phillips. Un pezzo l'abbiamo aggiunto, simuliamo anche stavolta. Voi direte sì, ma stavolta ci fa vedere l'Europa League? No, perché non me ne frega nulla dell'Europa League, non è nell'obiettivo, andremo a scoprirlo come abbiamo fatto lo scorso anno. Però andiamo direttamente a dicembre per vedere i gironi di Champions, quando poi entreremo ovviamente agli ottavi di Champions. Andremo a simulare fino a giugno, ma stavolta fino a dicembre, via. Allora raga, vedo un pareggio con il Barcellona e non è per niente male, innanzitutto perché siamo in Champions. Allora andiamo a vedere quello che è successo. Percorso Champions, ok, eliminata quella squadra lì e poi eliminato il Salisburgo. Poi abbiamo vinto 2-1 nell'Hertha Berlino, perso 4-0 contro il Barça, vinto 2-0 con l'Olympiacos, perso 1-0 con l'Olympiacos, pareggiato 1-1 con l'Hertha Berlino e pareggiato 2-2 con il Barça. Quindi che succede? Succede che abbiamo fatto un punto, 2 punti, 5 punti, 6, 7, 8 punti. 8 punti secondo me non ci bastano, l'impressione è che siamo retrocessi in Europa League. Vediamo un po' se ce lo dice. Ottavi di finale di Champions, ragazzi, siamo passati, affronteremo l'Atletico Madrid. Quindi adesso non andremo mai a simulare, faremo dopo il mercato. Adesso faremo il mercato da adesso facciamo così, noi il mercato lo facciamo sempre a gennaio, come giusto che sia per il molde. Però noi andiamo a vedere quello che succede ogni 6 mesi in Champions, perché questo è l'importante, così almeno non si eliminano i dati. Sono curioso di vedere com'è andata però in Europa League. Di sicuro non l'abbiamo vinta perché sennò non facevamo i preliminari. Allora, come si fa qui? Ah sì, allora dovevo andare. Aspetta, ma il campionato. Vabbè, allora facciamo una cosa per volta, ci sto capendo un cazzo. La mia carriera, stagione 23-24, Europa League non è niente. Questa qua, Europa League 16esimi, quindi eravamo usciti poi contro quella squadra inglese che avevamo beccato prima. Adesso siamo passati, siamo andati agli ottavi di Champions, quindi insomma non mi sembra male per niente. Detto questo, sì, l'abbiamo già spoilerato, abbiamo anche quest'anno vinto campionato e coppa. Vediamo per curiosità, giusto per curiosità in realtà, quanti punti abbiamo fatto e come è andata la stagione, per poi cercare appunto di capire anche quanto sono saliti i calciatori. Comunque siamo proprio una squadra che c'entra un cazzo con questa competizione, ragazzi, cioè nel senso PSG United, Dortmund Milan, Molde, Atletico Madrid, Napoli, Monaco, Olympique Lione, Barcellona, Inter Real, Juve, Manchester City, Liverpool, Valencia, pazzesco.
Detto questo, vabbè, l'Europa League non ce ne frega nulla. In campionato siamo arrivati primi, 10 punti sulla seconda, non facendo benissimo tra l'altro, 5 pareggi e 3 sconfitte. E in Coppa abbiamo vinto in finale contro lo Strom Sgazzoli. Detto questo, andiamo a vedere la squadra, quanto sono cresciuti i giocatori, chi ha cresciuto eccetera. Andanovic è sceso ancora di 2, Linde è rimasto 79, Petersen non è salito, Risa è salito ancora di 4, grande Birk Risa, fortissimo. Nets rimane a 73, Minghesa sale di 1 arriva a 76, Kaletakar sale di 1 arriva a 84 addirittura, Ujevilk sale di 1 arriva a 61, Phillips arriva a 78 salendo di 2, Peterson 83 è salito di 3, bravissimo il norvegese. Sobby non sale, Aursnes sale di 3 arriva a 81, tanta roba. Cáceres sale di 1, Breivik sale di 1 arriva a 72, Ellingsen sale di 1 arriva a 74, Bringsen sale di 2 arriva a 81 addirittura, un altro norvegese ottimo. Hestad sale di 1 arriva a 64, Kamada addirittura sale di 3 arriva a 85, bravissimo Kamada. Estad sale di 2 arriva a 80, Tefu sale non sale, Dia sale di 2 arriva a 86, Fofana sale di 1 arriva a 73, Omianfu non sale arriva a 73, Scarlett sale di 2 arriva a 70. Davanti Dia ha fatto 25 gol, Estad 12 gol e 4 assist. Kamada ragazzi grande protagonista, 19 gol e 15 assist, sono veramente contento. Poi in realtà abbiamo preso Kaletakar come grande colpo. Adesso andiamo a fare il mercato. La cosa veramente figa è che adesso noi facciamo il mercato, e la cosa meno figa è che affronteremo gli ottavi di Champions senza Andanovic, perché Andanovic si ritirerà. Quindi ve lo dico subito, probabilmente il mercato di gennaio 2024 sarà un mercato legato al portiere. Allora, stagione successiva, io credo in realtà che la cosa che dovremmo fare noi è andare a prendere un portiere vecchio che costi poco, in modo da tenere alta la qualità in porta, tipo Lloris che costa 9 milioni di euro. Ragazzi, ha 37 anni ma è un 85, se dovessimo riuscire a tenerlo almeno un paio di stagioni, questo rimane almeno 80 e superiore. Quindi secondo me sarebbe ottimo, anche perché quest'anno andando in Champions abbiamo un budget leggermente più alto, non so se lo vedete ma leggetelo, è 42. Quindi gli offro scambio secco con Linde, vediamo che cosa dicono. No, perché Linde ragazzi ha chiesto di andare via in realtà, e sta cosa mi dispiace parecchio. Ok dai, abbiamo preso Lloris ragazzi a 7 milioni di euro. Ho provato a scendere anche un po' di più ma non c'è stato verso, però ci sta. Alla fine è il nuovo Samir Handanovic che ha deciso di tirarsi, e quindi ne avevamo bisogno per la Champions. Gli facciamo il contratto biennale. Dai va benissimo, bravo Lloris. Ok, l'abbiamo preso, benissimo. Detto questo, l'altro acquisto da fare con tutti i soldi che abbiamo è un difensore, però non so chi sia, quindi aspettiamo una marea di tempo che ci facciano sapere qualcosa sui giocatori che sono andato a cercare, ad osservare. Allora, visto che se lo stanno prendendo, io vorrei provare a rubare, a parte che Gnagnon mi piace un sacco, però vorrei provare a prendere i Bagnets. Sarà all'altezza? Spero di sì. Dove minchia è poi? Non ci capisco nulla. Ah, perché non è alla Roma, fermi tutti, è all'Atalanta. Eccolo qua. Già hanno fatto un'offerta per lui, in realtà, tipo di una trentina di milioni. Ci sono molte squadre interessate, io me lo prenderei. Proviamo a prenderlo, vediamo un po'. Ok, vanno 32 milioni. Secondo me però possiamo calare un pochino, perché se non sbaglio è in scadenza. Ok, abbiamo chiuso a 25 milioni, mi sembra ottimo. Speriamo che sia almeno un 80 ragazzi, se no stiamo facendo un buco nell'acqua. Ok, preso i Bagnets, vediamo quanto c'ha. 81, ottimo. Poi un altro giocatore che mi interessava, se vi posso dire la verità, è Martinez quarta, sul quale stanno tutti praticamente, Leverkusen, Benfica eccetera. E secondo me potrebbe farci comodo, sebbene va detto comunque che insomma, al difensore abbiamo Kaletakar che è fortissimo. Proviamo a dargli Phillips e una decina di milioni, vediamo che cosa dicono. Hanno accettato, va benissimo, va benissimo. Tanto io Phillips ero stufo di averlo, se posso dirvi la verità. Quindi raga, ho fatto una cappella. Niente, abbiamo perso Martinez quarta perché si è buggato il gioco e mi ha fatto offrire 1000 euro, quindi ovviamente non si può fare. Cioè 1000 euro mi sembra anche poco sinceramente. Comunque bene o male ragazzi, la squadra c'è, è molto forte. Abbiamo praticamente tutti 80 in questo momento, e io sinceramente non farei altro. Dovremmo prendere un centrocampista, ma mi tengo quei soldini che c'ho in più per l'anno prossimo. Quindi va bene così, va bene così. Dai, tecnicamente possiamo andare direttamente a simulare fino a stavolta fino a giugno, dai. Allora, senza sapere né leggere né scrivere, senza guardare come sono andati i giocatori, andiamo solo a controllare il percorso in UEFA Champions League. I giocatori li controlleremo a fine anno. Allora, febbraio pareggio 2-2 con l'Atletico, sconfitta 3-0. Ecco, il nostro percorso è durato poco o niente. Detto questo, andiamo direttamente a tanto la Champions la abbiamo già perché siamo arrivati primi. Andiamo direttamente a dicembre e vediamo se appunto
appunto riconfermiamo la Champions. Allora, abbiamo vinto la Coppa, vedo un Atletico Madrid, abbiamo perso con l'Atletico Madrid 2-3, andiamo indietro a ritroso, pareggiato con la Roma, vinto 0-4 con la Dinamo, perso 2-1 con l'Atletico, vinto 4-0 con la Dinamo, vinto 2-1 con la Roma. Ok, dovremmo tecnicamente essere passati, ragazzi, dovremmo tecnicamente essere passati. Sì, e affronteremo il Milan, fate attenzione ragazzi, in campionato penso di essere arrivato primo, io dubito che ci sia una squadra che può contrastarci, fammi vedere comunque in ogni caso. Il Molde arriva primo, Bodo Glimt secondo, quindi sì, abbiamo distrutto tutto, abbiamo fatto tutte vittorie, 0 pareggi e una sconfitta, siamo veramente forti. Guardiamo un attimo la maturazione dei calciatori prima di andare appunto a fare mercato e poi affrontare appunto ottavi, quarti, semi, un'eventuale ipotetica impossibile finale. E andiamo a fare il mercato prossimo per cercare di capire come affrontare il Milan agli ottavi di Champions. Allora, di base, andando a guardare la squadra, a me non dispiace, l'unica cosa che farei forse è prendere un centrocampista centrale per rinforzare quel reparto là. Abbiamo 54 milioni, che non sono tantissimi ma sono oro a confronto ai 15, scusate il casino ma sto cuocendo la carne, e vorrei provare a prendere Marcos Llorente, che in realtà è in scadenza. Il problema è che costa una marea di soldi, quindi io non so realmente se ce lo darebbero, però noi ci proviamo. No raga, c'è un problema, termina trattativa, a me mi serve un CDC, non mi serve un CC, e farlo giocare lì non permetterebbe al mio CC di crescere, quindi assolutamente no. Stavo proprio a fare una cappella grossa quanto quella Sistina. Sapete, mi piacerebbe prendere Locatelli CDC, proviamo a prendere Locatelli, vediamo che succede. Allora, tra Aursnes 29 anni 82 e Cáceres 24 anni 81 io darei Aursnes, che comunque ha qualche anno in più, e poi offrirei 30 milioni di euro. Hanno accettato, va benissimo. Andiamo a trattare ragazzi che se prendiamo Manuel Locatelli dal Napoli, secondo me anche uno dei due centrocampisti li abbiamo fatti grossi. Poi nei prossimi anni dovremo andare a rinforzare uno dei due mediani, l'altro insomma, e gli esterni di centrocampo, sperando che i nostri crescano più in fretta. Ok, allora Locatelli vorrebbe essere il più pagato della squadra, ma ci sta, e quindi l'abbiamo preso. Allora farei un acquisto, l'ultimo, molto mirato, provando a prendere Di Gaudio dal Cagliari, 20 anni 76. Andrea Di Gaudio ragazzi può essere veramente un giocatore straordinario per il nostro Molde. Proviamo a offrire solo Phillips in cambio? No, vogliono 10 milioni, sono un po' tanti oltre Phillips 10 milioni. Vabbè dai, 5 milioni però ci sta, va benissimo, tanto Phillips più o meno è più o meno forte uguale, cioè 78 mi pare, ma c'ha qualche anno in più, e questo Di Gaudio mi ispira fiducia, anche perché ragazzi il cambio generazionale è obbligatorio. Da adesso faremo sempre così, un giocatore forte e un paio per il cambio generazionale. Preso Di Gaudio. E io proverei a prendere anche Araujo ragazzi, 25 anni 80, è in scadenza. L'altro centrale panchinaro potrebbe essere Araujo, sia mai che l'anno prossimo dovesse esplodere, arriva a 85 e magari potremmo anche pensare di perdere Caleta-Car. Però al momento gli do Minghesa e 7 milioni. No, non vogliono Minghesa, ne vogliono 19. E che cavolo. Questo è un problema, raga. Questo è proprio un problema. Preso a 14 milioni Araujo, ragazzi. Adesso paghiamogli lo stipendio e niente. Speriamo che voglia essere di turnover. Ok, accetta turnover, mi sembra ottimo. Non so se riusciremo a... Madonna quanto cazzo prende questo di stipendio. Offriamogli 53, speriamo che non si incazzi. È ridicola. No raga, non lo prendiamo Araujo, perché cioè vuole veramente troppi soldi. Piuttosto me li tengo, tanto i due acquisti che devo fare l'ho fatti. Detto questo, Locatelli in campo è lì, è presente. Io direi che possiamo anche andare a visionare quello che sarà, e quindi andare a vedere la prima metà stagione sperando di passare con il Milan, dai. Allora raga, 1 giugno 2025, vediamo... Ma dove... Aspettate, mi sono perso qualcosa. No, torniamo indietro, vediamo com'è andata la Champions. Ah, perso 1-2 col Milan, perso 1-0 con il Milan. Niente raga, niente. Porca puttana. Tra l'altro siamo anche secondi in campionato, ma di tanto pure. Oh, guarda se dobbiamo perdere il campionato, raga, non c'ho parole. Dai, andiamo al 31 dicembre, al 29 dicembre. Allora, siamo a dicembre 2025, c'è il Dortmund, quindi abbiamo fatto il girone di Champions, andiamo a recuperare tutta la Champions. Fattori inutili, cioè il fatto che abbiamo eliminato il Midtjylland e lo Slavia Praga, vincendone una 3-0 e pareggiando l'altra 1-1 sempre. Detto questo, settembre, ecco, partiamo male. Ah no, in realtà partiamo bene, vinto 1-2 contro la Lokomotiv, perso 1-2 col Borussia.
vinto 0-2 con lo Sporting, vinto 2-0 con lo Sporting, vinto 3-1 con la Lokomotiv, pareggiato 1-1 col Borussia. Probabilmente siamo passati da secondi, però un ottimo girone, ragazzi. 3, 6, 9, 12, 13 punti. Quindi 13 punti ci siamo, affronteremo il Liverpool. Però che sfiga di merda. Ma ci sta un anno in cui affrontiamo una squadra di merda qua agli ottavi? Mai, ragazzi, mai, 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 mai una gioia. Dia 91 passerà la squadra Liverpool a inizio mercato, perché ragazzi, ahimè, vi devo dare una brutta notizia, c'aveva una clausola rescissoria ed è stata pagata, quindi abbiamo perso Boulaye Dia. Nonostante i suoi 42 gol, porca puttana Eva, abbiamo perso Boulaye Dia. Io non ho parole, non riesco a crederci ancora, ma è andata così. Detto questo, lo avremo contro, tra l'altro, perché lo avremo contro, perché lo affronteremo in UEFA Champions League, perché andrà a Liverpool Dia. Spero solo che, avendo pagato la clausola, ma vediamo un po' che abbiamo fatto per quanto riguarda il campionato, giusto per curiosità. Primi, ok, abbiamo vinto anche quest'anno. Vi dicevo, la Coppa l'abbiamo vinta, l'ho vista. Mi auguro solamente che perdendolo ci diano quei soldi della clausola, perché altrimenti l'hanno comprata a mercato chiuso, ma sarebbe una buffonata. Speriamo che ce li diano, perché sono tipo 130 milioni, potremmo farci mercato. Altro che, altro che. Allora, intanto li prendiamo tutti e tre, quindi prendiamo Williams, prendiamo Piquerez e prendiamo anche Chavez. Mi sembra un buon metodo, una buona idea per appunto cercare di rinforzare la squadra alle fondamenta. Poi Pedersen se ne può anche andare per quanto mi riguarda. Minghesa può anche essere venduto per quanto ne so. Lui ugualmente, possiamo anche venderlo. Breivik possiamo farlo partire. Anzi no, Breivik non possiamo, siamo contati in mezzo al campo, ma che facciamo partire? La cosa che mi fa incazzare è che io a gennaio non ho un mercato. Cioè io faccio il mercato solamente a gennaio e praticamente, vedi, arrivano offerte proprio poche. Venduto Petersen per 1,5 milioni. Ecco il sacrificio dell'anno. Estad parte per 70 milioni di euro al Salisburgo, ragazzi. Sacrificio di cui avevamo bisogno, ma che non volevamo assolutamente credere di averne bisogno. Mi piacerebbe provare a prendere Lautaro Martinez. Non so se ce la faremo mai, però tanto vale la pena provarci, ragazzi. E poi sulle due fasce cercheremo di capire che cosa fare, però vale veramente la pena provarci. Anche perché, se non sbaglio, Lautaro è in scadenza, quindi magari con 90 milioni 106, mamma mia. Hanno accettato 90 milioni, hanno accettato 90 milioni. Andiamo subito a trattare per Lautaro Martinez. Poi ci rimangono 25 milioni per comprare l'esterno. Vuole fare un contratto di 2 anni Lautaro, ci può stare. Ignoriamo ovviamente la clausola. E mamma mia, quanti soldi gli devo dare a questo? Cioè non ho la più pallida idea. Secondo voi quanti gliene devo dare? 100.000? Io ne do 40.000 al massimo. È ridicola, non l'abbiamo preso, ragazzi. Però allora aiutatemi voi. Cioè aiutatemi voi. Ma come cazzo faccio? Che palle. Niente, non l'abbiamo preso, si è smorzato tutto quello che avevo sognato si è smorzato. Ridimensioniamoci e prendiamo Bustos, che vi posso dire. Però questa è proprio una ridimensionizzazione, come cazzo si dice? Un ridimensionarsi veramente elevato. Hanno bisogno di tempo per pensarci, ma per Bustos, ma la distanza è troppa. Io offro 51, loro chiedono 65, ragazzi. Comunque mi dispiace proprio tanto, si poteva affrontare in modo proprio diverso con Lautaro Martinez in Liverpool. Niente, non ce la famo, raga, non ce la famo proprio a fare una squadra come si deve farla girare. Mancano 2 giorni alla fine del mercato, ancora devo prendere tutti. Che cavolo, che cavolo. Inaccettabile, vogliono 61. Andiamo a trattare di nuovo, dai. Dai, cerchiamo di risparmiare il più possibile, almeno a chiudere sui 55. 56 milioni alla fine abbiamo chiuso. Tanto l'Hertha Berlino ha comprato Isaac per 110 milioni. Ma andate, trovate i soldi. Oh. Raga, sto aspettando, mi facciano sapere qualcosa, ma non mi fanno sapere niente. Ma è finto l'ultimo giro di mercato. Guardate, niente. Mi devono far sapere il contratto dei Bustos. Io non ho parole comunque. Oh, ma che cafonata è? Ma come l'hanno preparato? Con il culo il campionato questo qua. Niente, non riusciamo a prendere nemmeno Bustos. Io non ho parole. Sì, Bustos, niente. Che dobbiamo fare? Tanto sfuma, sfuma, ve lo dico io, sfuma. Prova a prendere Werner a questo punto, ma non so più che dirvi, ragazzi, non so più che dirvi. Veramente sembra una barzelletta, sembra una barzelletta. Non abbiamo ovviamente i soldi per Werner, perché a noi tutto quello che deve andare va in culo. Cioè assurdo, veramente, raga, assurdo, non ho più parole. Tra l'altro una cosa divertente è che se ci dicono ci penso, a parte non ce la faremo mai, chiudo, per quelle cifre là. Ma se ci dicono ci penso è finita, perché non ci faranno mai sapere. Cioè veramente è una vergogna.
serve del tempo per riflettere. Non arriverà mai la loro riflessione. È proprio inutile. Cioè è proprio inutile metterci qua a aspettare. Non so che fa. Ci sono impanicatissimo. C'ho 116 milioni e non viene nessuno. Ma la cosa divertente è che non mi fanno sapere nulla. Dai, facciamo una cosa. Proviamo a prendere Romelu Lukaku, che ha 32 anni ma è un 86, quindi è in scadenza. No, non c'entrava nulla, però è in scadenza, questo sì. E almeno tappiamo per il ruolo d'attaccante per questa stagione. Certo sono andato a prendere un 32enne alla fine, oh. Ok, 55 milioni. E niente, andiamo a trattare subito, immediatamente proprio, senza perdere tempo, nella speranza che si riesca tra l'altro a prendere, perché non è scontato per niente a questo punto. Ok, preso Lukaku. Detto questo, ci serve solo l'esterno sinistro a questo punto. E dai, l'esterno sinistro prendiamo dalla Lazio Gonzalo Guedes, che è 85 e magari ci fa comodo. Però io lo dico, ragazzi, è stato un mercato abbastanza faticoso e problematico, non mi è piaciuto. Chiuso a 49 milioni. Andiamo a trattare per il giocatore. Che pezza comunque, mamma mia che pezza sto mercato. Ok, preso Gonzalo Guedes. Allora il mercato sostanzialmente è chiuso. Ho faticato come un cane per chiudere questo mercato, però sono contento così. Comunque guardate la cazzata, finisce il mercato, escono 4 notizie tutte in cui dicono è saltato, è saltato, è saltato. Guardate, sempre così tutti gli anni, guarda, stop, trattativa interrotta, rifiutata. Cioè veramente non ho parole. Detto questo, un minimo la rosa si è messa a posto. Adesso in sostanza trasformiamo Gonzalo Guedes in un esterno destro e vabbè, Lukaku gioca davanti. La squadra non è male, è un po' cortarella, questo sì, però non è malissimo la squadra, non mi dispiace sinceramente. Vediamo un po' come va, dai. Allora, giugno 2026, torniamo tutto indietro e vediamo com'è andata solo la Champions. Allora, perso 1-0 con Liverpool, perso 3-1 con il Liverpool. E ti pareva, mamma mia regà, sarà un anno molto duro. Come siamo in campionato? Primi, un punto sopra il Valeranga. Niente, dai, andiamo avanti. Ah regà, mi voglio sparare, c'è l'Europa League, porca vacca, porca. Siamo usciti 1-1, 2-2 con che è Osteau. Avevamo eliminato squadra quella là, Legia Varsavia, 0-3 col Panathinaikos, 2-0 con l'Ajax. Non c'ho parole. Abbiamo perso poi col Panathinaikos, abbiamo vinto 2-0 con quelli, 0-3 con l'Ajax. Io non c'ho parole. Affronteremo lo Sporting. No, non ho proprio parole, ragazzi miei, veramente ve lo giuro, non ho parole. Detto questo, andiamo a vedere il campionato. Primi, come te sbagli. La Coppa Italia, sì, la Coppa Italia, la Coppa norvegese vinta, come te sbagli. Ormai vinciamo tipo da 10 anni a questa parte. Poi è un casino, è proprio un casino. Allora, abbiamo a questo punto 66 milioni e l'obiettivo, ragazzi miei, è quello di prendere un centravanti al posto di Lukaku e un portiere. Questo è quello che vorrei fare. Poi per il resto cercheremo di capire cosa fare. Poi quando rinnovati dei contratti mi sto anche preoccupando troppo per questi contratti, perché non mi lasciano per niente stare tranquillo. Il portiere alla fine ho scelto di prendere Wojciech Szczesny. Lo so che voi direte sì, che ma c'ha 36 anni, ragazzi, è un 86. Io vorrei puntare su Chavez per il futuro, però per il momento Wojciech Szczesny mi garantisce praticamente tutto quello che deve garantirmi, quindi sì, provo a prendere volentieri Szczesny. Ok, chiuso a 7 milioni e mezzo, proviamo a prenderlo subito. Ok, preso Szczesny. Detto questo, il centravanti. Centravanti prendiamo qualcuno che voi conoscete molto bene, ma che secondo me potrebbe essere super utile per il nostro futuro. Sto parlando di Victor Osimhen, ragazzi miei. Non lo prendiamo da qualche carriera in realtà e credo che possa far per noi. Ok, abbiamo chiuso per 30 milioni più Romelu Lukaku e non mi sembra male per niente. Vi giuro, raga, sono pronto a regalare i soldi a tutti, basta che rimangano. Tanto abbiamo preso Osimhen. Detto questo, proverei a prendere Sinclair del Napoli, non pagando la clausola, offrendogli questo. È un 71, ma è un mediano, ci permetterebbe di allungare la rosa. E poi c'è questo giocatore che mi fa impazzire, raga, che è Leo Medved del Napoli, sloveno. Tra l'altro, se non sbaglio, è in scadenza, ma è un 78, 21 anni. Cioè, se riuscissimo a prendere lui, secondo me avremmo fatto veramente il colpo della vita. Dai, proviamo 20, è il colpaccio questo, raga. 20 milioni, bella roba. Quanto percepisce Medved? 49.000, gliene diamo 50 noi, a me non me ne frega niente, raga. Basta che viene, questo è un colpaccio. Poi tocca trasformarlo, ma questo è un colpaccio. Preso Medved e soprattutto, perché questo è importante, no, in realtà soprattutto preso Medved, però ho preso anche Sinclair. La squadra ha preso una forma particolare, ve lo dico subito. Raga, venduto Gonzalo Guedes per 85 milioni al Burnley, voleva andare via, l'abbiamo accontentato. Detto questo, abbiamo 86 milioni da investire per un esterno destro, perché a sinistra abbiamo Bilnsen. A me mi intriga Chukwueze, ragazzi. Chukwueze non sarebbe male per niente provare a prenderlo. Dai, chiudiamo per lui. Sistemiamo sta fascia destra e poi possiamo pure andarcene a dormire. Raga, l'obiettivo quest'anno ve lo dico è vincere l'Europa League, anche se non conta, l'obiettivo è quello ormai, cioè c'è poco da fare. Ok, abbiamo chiuso per una quarantina di milioni, raga. Mai mi sarei aspettato, se vi posso dire la verità. Raga, mi viene da ridere, ve lo giuro. È saltata la trattativa
per Chukwueze. Mi viene proprio da ridere, ve lo giuro, mi viene da ridere. Non riesco, c'è sempre qualcosa che non va, c'è sempre qualcosa che non quadra qui. Ce la faccio più, ce la faccio più. Appunto abbiamo fatto 30, famo 31. Proviamo a prendere Kimi che è in scadenza. Dai, mi sembra un buon acquisto. Mi sembra un mal di testa. Saranno tipo 10 giorni che registro. Mi pare vero, chiuso per 65 milioni. Fermi tutti, andiamo subito a trattare. Lo prendo adesso, su due piedi, senza aspettare. Basta, voglio chiudere il mercato oggi. Raga, preso Hakimi, io non ho parole. Godo come un porco, ecco la mia parola. Detto questo, il mercato è chiuso, ciao. Allora, ho tirato dritto fino a dicembre, tanto ci importava della Champions. Sappiate che in Europa League siamo usciti ai quarti di finale contro il Liverpool, quindi c'è poco da fare. Però siamo in Champions, quindi andiamo a vedere quello che è successo. Allora, ad agosto siamo passati, abbiamo eliminato Midtjylland e Steaua. A settembre abbiamo vinto 0-2, poi 0-1, pezzo 0-1. Il Tottenham pareggiato con la Roma, vinto con la Roma, vinto contro la squadra russa, pareggiato con il Tottenham. Quindi tecnicamente siamo passati. Affronteremo, chi affrontiamo, raga? Il Borussia Dortmund. Ragazzi, questo può essere l'anno 0 finalmente, in cui, se non vado errato perché non l'abbiamo mai fatto, potremo passare ai quarti di Champions. Quindi facciamo attenzione. Secondi siamo passati, bene, facciamo attenzione ragazzi. Vediamo anche in campionato come siamo, come siamo arrivati. Primi, più 19. In Coppa, oh, non abbiamo vinto la Coppa, non ho parole. Siamo usciti contro il Sapsborg. Com'è successo? Vabbè, ero pronto a dire primi. E infatti abbiamo un overall non altissimo in realtà. Osimhen arriva a 88, ha fatto 4 gol. Ma come ha fatto 4 gol? Ma come ha fatto 4 gol Osimhen? 44 partite, 4 gol. Ma com'è possibile? Ma di che cazzo stiamo parlando ragazzi? Ma che attaccante è, raga? Ma veramente stiamo facendo? Comunque la squadra è di Cristo. Cioè non so veramente dove mettere le mani per il portiere, giusto. Che poi in realtà non so perché mi dà Chavez in porta, visto che tanto ha giocato tutte le partite Szczesny. Però non so proprio che dirvi. Forse dobbiamo prendere un portiere da 90. La squadra è fenomenale secondo me ragazzi, è fenomenale. Allora ragazzi, se sentite un rumore è perché sto cuocendo la carne, quindi dovevo farlo. E nuova stagione, 88 milioni di euro. Cerchiamo di sfruttarli nel miglior modo possibile. E il mio modo, a mio modo di vedere, il miglior modo possibile è quello di provare a prendere Tonali, che tra l'altro va in cadenza. Quindi meglio di così sinceramente si muore. Proviamo a prendere Tonali. Certo raga, sto pensando che di base cioè Locatelli c'ha 88, 28, 29 anni. Cioè che lo prendo a fare? No, aspettate un attimo. Allora raga, se sentite un po' di rumore sto cuocendo il pollo. Io direi di approfittare di questa stagione, dei soldi che ci hanno dato, per rinforzare le seconde linee e per andare a prendere giocatori di futuro certo. Dopo una vita di ricerche io vorrei prendere innanzitutto Belshaw, che vale una marea, cioè costa una marea in realtà. Allora no, c'è un nome di un giocatore che voglio assolutamente, lo voglio subito, ed è questo Restatel, che sembra tipo Restatel della Sampdoria, terzino sinistro, 82-22 anni. Ecco, questo è un giocatore che voglio prendere ora. Ok, accettalo, 37,5 più portafoglio, il terzino sinistro nostro, che insomma ci facevamo il giusto. Poi non ci fermiamo qua perché c'è Palacios, che è un terzino destro, che ha 82-23 anni, del Milan, colombiano, e secondo me è un altro terzino che si potrebbe provare a prendere. Tra l'altro è in scadenza, quindi dovrebbe costare poco tecnicamente. Allora 24,5 più Golovin si può fare assolutamente, 24,5 più Golovin. E poi un altro calciatore che mi intriga parecchio è Belshaw, che però costa una marea, non so se lo prendiamo ragazzi. Massimo Belshaw è proprio l'ultimo disponibile, se ci avanzano due spicci lo prendiamo, se no lo lasciamo andare. No raga, al momento non possiamo permettercelo Belshaw, perché 67 milioni sono troppi. Peccato, perché è un gran bel giocatore. Comunque da un sacco fastidio che mi dicano che non sto seguendo bene perché vogliono giocatori più vecchi. Ma che volete? Preso Omar Palacios del Milan, eccolo qua, e preso anche Restatel. Allora raga, vorrei capire se io riuscissi a prendere Fuentes, Thomas Fuentes, centrocampista, un mediano del Torino. È un 75 ma è un bambino, quindi secondo me sarebbe ottimo. Ok, chiudiamo per 9 milioni e 3 più Sinclair, dai. Abbiamo quasi chiuso il mercato raga. Non so se riusciamo a prenderlo, però c'è questo Cerri della Fiorentina ragazzi, che è un fenomeno, 22 anni, 77, è portiere, vediamo un attimo. Io sarei disposto a dargli dentro Chavez, che lo so più o meno la differenza è quella, ma ragazzi Chavez è una delusione a tutto tondo, cioè nel senso è uno che non cresce mai. Lo vogliono 14 milioni. Ci serve del tempo per riflettere, e per riflettere. Allora accettiamo l'offerta per Cerri innanzitutto e appunto deleghiamo a 48.000. Più che altro non ci stanno facendo sapere nulla neanche per Fuentes, mi sto preoccupando, manca sempre meno. Ecco qua Fuentes ragazzi. Allora Fuentes lo prendiamo subito, che doti è. E ora aspettiamo che ci facciano sapere qualcosa per Cerri. Ragazzi, siamo all'ultimo giorno di mercato.
mercato non riusciremo mai a prenderlo. L'avete capito il bug qua, mi sa? Non arrivano notizie l'ultimo giorno, come se non esistesse in sostanza. Niente raga, ma perché? Ma perché? Non capisco perché non deve esistere l'ultimo giorno di gennaio. Niente, è saltato raga, non lo prenderemo mai. Cioè 3 ore, 2 ore, io non ho parole. Aspettate un po', dura alla fine? Ma come interesse per Cherki? Non ho parole. Vabbè raga, niente, il portiere della Fiorentina non l'abbiamo preso. Andiamo direttamente al 1° giugno e speriamo che questo sia l'anno buono per la Champions. Via. Allora, 1° giugno, torniamo tutto indietro e vediamo com'è andata la Champions. Allora, siamo a gennaio. Febbraio pareggiato 0-0 con il Dortmund, vinto 0-2 con il Dortmund. Ok, siamo ai quarti per la prima volta nella storia. Andiamo avanti. Abbiamo perso entrambi i match col Paris Saint-Germain. Comunque fa tanto il nome perché abbiamo una squadra da 90, ragazzi. Vediamo un po' come siamo in campionato. Primi, più 3 però primi. Vabbè, andiamo avanti, dai, ci vediamo dopo. Allora, raga, siamo a dicembre, 2-2 con il Leicester, quindi siamo in gioco in Champions. Andiamo a vedere com'è andata. Intanto il pollo ha riniziato a cuocere. Oh, allora abbiamo vinto 0-3, poi perso 1-0, 0-3, 3-1, perfetto. Champions, pareggiato con il Leicester 1-1, vinto 1-4 con la Dinamo, pareggiato 1-1 con il Milan, non un girone semplice, vinto 2-0 con il Milan, pareggiato 1-1 con la Dinamo, pareggiato 2-2 con il Leicester. Dovremmo essere passati 1 punto, 2, 5, 6, madonna, 7, 10, dai, sì. Dai, fammi vedere se siamo passati. Ah, non me... Ah, Liverpool, ancora Liverpool, ancora Liverpool, c'è ancora match difficile. Allora, fatemi vedere come stanno i nostri giocatori, dai. Szczesny scende di 1, Chavez sale di 1, Risa sale di 1, arriva a 95, Restatel sale di 1, arriva a 83, Ibañez sale di 1, arriva a 90, Caleta-Car sale di 1, arriva a 93, Piquerez rimane a 80, Di Gaudio rimane a 83, Pedersen sale di 1, arriva a 91, Palacios sale di 1, arriva a 84, Maldini rimane a 75, ma tanto ragazzi Maldini appunto non gli riscatterò, non gli rinnoverò il contratto. Locatelli sale di 2, arriva a 90, Cáceres sale di 1, arriva a 88, Brian Nielsen sale di 1, arriva a 92, 20 gol e 13 assist, 3 gol e 0 assist per Ndiaye che sale di 2, arriva a 76, Fuentes sale di 1, arriva a 76, Kamada sale di 1, arriva a 94, 16 gol e 16 assist. Madonna, 94, io Kamada ragazzi non è il migliore al mondo penso in questo momento, un giapponese migliore al mondo, assurdo. Hakimi sale di 2, arriva a 91, Williams sale di 3, arriva a 84, Osimhen finalmente i gol di Osimhen, 27 gol, sale di 1, arriva a 89, Medved sale di 1, arriva a 81, Fofana sale di 1, arriva a 76. Tutto sommato ci sta. Cosa abbiamo fatto in campionato? Giusto per curiosità, giusto per vedere, tra l'altro se abbiamo riconfermato la Champions, perché sennò ragazzi potrebbe essere un disastro, però dall'overall penso proprio di sì. Ok, primi, abbiamo riconfermato il piazzamento Champions e abbiamo vinto la Coppa come sempre. Ragazzi comunque assurdo che con questa squadra non riusciamo a vincere la Champions. E tra l'altro nella nostra carriera allenatore, perché poi c'è una carriera, aspettatela oddio, eccola qua, abbiamo vinto 8 campionati e 8 coppe. Io non ho parole, io non ho parole. Dai, prossima stagione. Allora, nuova stagione. In realtà dobbiamo fare la squadra per provare a vincere la Champions nel rush finale. Io prenderei un portiere al posto di Szczesny e magari un mediano, anche se Cáceres lo voglio tenere in rosa. Ci hanno dato dei bei soldini stavolta, ci hanno dato circa 100 milioni di euro, quindi insomma partiamo benino. Il portiere che voglio prendere è vecchissimo, proprio vecchissimo, ma c'ha tantissimo di overall. Sto parlando di Ter Stegen, che dovrebbe costare una cazzata, tipo 20 milioni ma nemmeno. Però ragazzi questo è un 91, nemmeno si ritira e sinceramente io, cioè, tra l'altro conosciamo, quindi minimo facciamo un contratto di 2 anni, perché lui magari chiederà un anno, tanto prendiamolo. Cioè ragazzi, Szczesny vale di più di Ter Stegen. Cioè quindi noi avremo la possibilità di scambiare il nostro Szczesny 82 con il loro Ter Stegen 91. Io lo faccio, tanto non mi va di mettermi a fare entra esci. Loro accettano, va benissimo così. Ragazzi è un 82 Szczesny, ma che ce devo fare? 83 anzi, ma poi c'ha 38 anni. E perché vale 40 milioni? E che è? Gesù. Allora, è cruciale il discorso raga è vedi, lui fa un anno ma noi facciamo 2. Più che altro mi domandavo quanti soldi devo spendere di contratto, perché che ne so io. Ah, me lo dice lui, bene bene, manco troppi. Leviamo i bonus, probabilmente arriveremo sui 100 comunque. Ecco, 115, mamma mia quanti so. Proviamo con 100, se dice 115 accettiamo. 115, vabbè dai, prendiamolo, ci serve. Detto questo, come vi dicevo, l'altro giocatore è un mediano, e il giocatore mediano che mi piacerebbe prendere è Boubacar Kamara, 29 anni, 86, francese. Costa un botto, però secondo me potrebbe essere il mediano che fa per noi. Tra l'altro è uno di quei giocatori che ho preso veramente pochi, no forse non l'ho mai preso, e sto cercando di fare la carriera più bella che abbia mai fatto, quindi con giocatori che sostanzialmente non ho mai preso. Allora proviamo con 50 più Fuentes, ma tanto ne chiederanno un botto, esatto. Ok, 67,5 più Fuentes va benissimo. Trattiamo per prenderlo immediatamente. Chissà se accetta di essere per il turnover, però sinceramente raga dubito. E invece accetta, ottimo.
chiederà un botto di soldi. Proviamo a portarcelo via con 90.000, vediamo che dice. Ok, accettato, benissimo. Detto questo, voglio vedere rapidamente, prima di chiudere il mercato, se c'è anche un trequartista da poter prendere. Potrei prendere Alex Caso, che c'è 73, 22 anni, trequartista. Almeno c'è una pippa, però almeno abbiamo un vice pippa, ma un vice. Vai, preso Caso, non ci fate caso, raga, mercato chiuso. Allora, siamo al 16 di giugno, andiamo a vedere com'è andata. Allora, gennaio, ok, febbraio ho vinto 2-1 con il Liverpool, vinto 1-3 con il perso con l'Atletico Madrid. Siamo fermi di nuovo ai quarti di finale, anche nel 2029. Che palle. Poi raga c'è un problema. Il problema è Caleta Car. Caleta Car ha deciso di non rinnovare il suo contratto. Eccolo qua, in scadenza tra 7 mesi. Nessuno se lo compra. Lo stiamo per perdere. Dobbiamo fare uno scambio per forza. Dobbiamo buttare uno scambio dentro, in modo che appunto arrivi qualcuno in cambio di Caleta Car, chiunque. E il discorso è che De Ligt lo prendo sempre e un po' mi dispiacerebbe replicare. Upamecano lo prendo un po' meno. Ricordo poco Upamecano. C'ha 30 anni, 90. Proviamo a prendere lui, dai, vediamo se ce lo danno. Sinceramente comunque un po' rosico, perché volevo vincere la Champions quest'anno con i miei. Caleta Car non l'aveva mai vinta la Champions con me, era uno di quelli, invece eccolo qua, Caleta Car per Upamecano, 35 milioni vanno. Ma non si può fare senza niente, che coglioni, ma dovete avere sempre tutto. Niente, hanno bisogno di tempo per pensare. A me mi fanno ridere, raga, mi fanno proprio ridere, ve lo giuro. Cioè io non so più a che attaccarmi, ma mi sa che ho capito a che cosa mi attaccherò. Comunque se adesso gli dicono 35 accetto, perché non posso permettermi di perdere un giocatore 90 per non averci niente. Inaccettabile, ne vogliono 27, sapete che vi dico? Ma sapete che vi dico? Va bene, soffro perché soffro. Però prendiamo Upamecano, non lo volevo vincere con nessun giocatore originals, di quelli che, anzi io volevo vincere tutti gli originals e nessun nuovissimo. Va detto anche che svecchiamo. Ma me la può fare se io prende Upamecano? Una marea di soldi vuole. Mamma, gli ho dato 200.000 più 1.000.000. Mamma mia. Dai, preso Upamecano. Detto questo, sapete che non faccio mai mercato qua, ma questo ragazzi è una situazione particolare. Siamo primi in campionato, andiamo a fine anno. Allora, vedo la Champions e vedo anche la vittoria 0-2 col Bayern. Ma ragazzi, ormai che conta? 0-2, 3-0, 3-0, 0-1, 4-1, 1-1. Vabbè, eravamo passati. Tra l'altro abbiamo pure rischiato, abbiamo perso 2-1. Ci sta? Campionato. No, abbiamo il Barcellona. Che palle con queste partite difficili. Ma perché? Ma perché si ostinano sempre a darci l'avversario più difficile? Fammi vedere in campionato, dai. In campionato primissimi. Mamma mia, abbiamo rotto proprio che il culo la nostra squadra. Fammi vedere se qualcuno è salito, è sceso. Ter Stegen è sceso di 1 ragazzi, ma c'ha 90, non ce ne frega niente. Poi Chavez 77, Risa è salito di 1, 96. Ma ti rendi conto? Questo è il giocatore migliore del mondo. 84 resta Till. Poi Ibañez 91, Di Gaudio 84, Piquerez 81, Upamecano 90, Pedersen 92, Palacios 84, Locatelli 90, ormai non sale più, Cáceres sale di 1, arriva 89, Camarà sale di 1, arriva 87, Brailsen sale di 1, arriva a 93, Ndiaye sale di 1, arriva a 77, Kamada scende di 1, scende a 93, mi dispiace raga, ma c'ha 33 anni, mi sa che non vincerà mai la Champions. Caso sale di 2, arriva a 75, Hakimi sale di 1, arriva a 92, Williams sale di 2, arriva a 86, Osimhen addirittura arriva a 91, quanti gol ha fatto Osimhen? 39 ragazzi miei. Medved rimane a 81. Tra l'altro stavo pensando, no? Brian Nielsen è 93, poi abbiamo Pedersen che è 92 e Risa che è 96. Io voglio sapere la nazionale norvegese come sta andando, cioè è possibile da sapere. Pazzesco ragazzi, pazzesco. Dai, andiamo alla stagione dopo. Allora, la squadra è questa, veramente poca roba possiamo fare, poca roba. Io credo che andremo a rinforzare dei parti, quelli secondari, perché abbiamo una squadra fatta solamente da 3 giocatori in tribuna. Sentite, c'è Facundo Diaz svincolato 90. Ma chi è? Ma chi sei? Facundo Diaz, io ti prendo immediatamente, non ho ali destre nella mia squadra, però ragazzi uno svincolato 90, se lo lascio andare sono un coglione. Cioè, secondo me raga è una gran cosa. Poi prende 2 spicci. Assurdo, assurdo, assurdo veramente. Preso, assurdo. Giusto per capire, no? Che ruoli può fare Facundo Diaz? Vediamo un attimo, valutiamo un attimo i ruoli che può fare Facundo. Attaccante centrale, raga, ma di che stiamo parlando? Ma di che stiamo parlando? Io ho trovato un attaccante che c'ha 90, tra un po' c'ha più di Osimhen, c'ha 24 anni, io non ho parole. Poi mi interesserebbe dal Napoli lui, Angel Luis Sol Ortiz, 26 anni, difensore centrale, 75 milioni in scadenza. Proviamo a prenderlo. Ok, abbiamo chiuso 40 milioni più Piquerez, mi sembra
mi sembra buono. Tra l'altro accetta di essere turnover, quindi vi dirò ragazzi, io credo che questa, mi dispiace per tutte le altre carriere che verranno, ma credo che questa sia la più bella carriera che mai faremo nelle rebuilding, perché veramente, cioè veramente, io vorrei prendere Musiala sulla tre quarti ragazzi, 87, mi sembra molto molto buono, è in scadenza, prendiamo Musiala dai, hanno bisogno di tempo per pensarci, ci pensassero, ore per trattare con Musiala, non lo sopporto più, ma dammelo e basta, sto 82, si è fissato. Ok, chiuso a 70, bene, almeno questo, dai che Musiala mi interessa. Tra l'altro raga, da quello che so nel 2035 non abbiamo, cioè finisce la carriera, quindi ci sono rimasti pochi tentativi. Ok, intanto ho preso Musiala, mercato chiuso, proviamo a vedere se questo è l'anno buono. Allora, siamo a giugno, vediamo com'è andata. Perso 1-0 col Barça, pareggiato 1-1, che palle comunque ragazzi, non se ne esce più. Stiamo pure nei secondi in campionato, non se ne esce più ragazzi, dai, ma che cazzo dobbiamo fare? Guarda che squadra, 89, 90, 91, 92, 97, 94, 91, 90, 92, 93, 91, ma che dobbiamo fare? Dai, ma che è una presa per culo, andiamo a fine anno. Allora, siamo al 24, anzi siamo al 17 dicembre, abbiamo vinto 1-0 contro il Milan, abbiamo vinto 4-0 in Coppa in finale, 1-0, 3-1 scusate con Leverkusen, 1-0 con lo Shakhtar, sì, 3-1 con il Milan, 0-1 con il Leverkusen, 1-2 con lo Shakhtar. E qua eravamo passati, vediamo un po' se abbiamo vinto il campionato. Gli ottavi di finale il Lione, finalmente una gioia, cioè, non ci posso credere, guarda, non ci posso credere. Spero che abbiamo vinto in campionato. Sì, abbiamo vinto abbastanza facilmente in realtà. I giocatori sono saliti, sono scesi, sono cresciuti, sono diminuiti. Ter Stegen è sceso, Risa è arrivato a 97, mo arriva a 100, Restatello 85, Ibañez 92, Upamecano 90, Sallortis, Di Gaudio, tanto è sempre la stessa storia. Cáceres è arrivato a 91, Brian Nielsen 94, Facundo Diaz è salito di 1, ha fatto 10 partite, 2 gol, questo se ne vorrà andare probabilmente, no. Nedved è salito di 1, Osimhen 36 gol in 44 partite. Che vedevo dire, raga? Che vedevo dire? Andiamo all'anno prossimo, non so più chi comprare. Cioè li ho proprio finiti, i soldi, le sensazioni, la voglia, ho finito tutto. Allora raga, il problema è che pure i giovani sono diventati vecchi a questo punto, quindi veramente non so che pesci prendere. Mamma mia. Allora proviamo a prendere Ansu Fati che è in scadenza, magari lo trasformiamo in trequartista se ce la fa, sperando che ce la faccia. E sacrifichiamo Kamada che ha 34 anni e tra un po' si ritira. No, non vogliono Kamada, vogliono 116 in tutti i miei soldi vogliono. Io voglio sclerare, io voglio spaccare qualcosa. Dai, vi do tutti i miei soldi, dai, vi do tutti i miei soldi, non me ne frega niente, datemi Ansu Fati. Preso Ansu Fati. Ma che dobbiamo fare? Dobbiamo grattarci i coglioni? Non lo so, non so più che pensare. Penso che questa sarà l'ultima carriera di questo tipo, quindi con squadre come il Molde che farò, perché raga veramente è inutile proprio. I giocatori si sono invecchiati tutti, non riesco a vendere, non riesco a comprare. Vediamo Ansu Fati che ruolo può fare. Mo tanto come minimo Ansu Fati non può fare un cazzo, guarda 37 settimane per fare il trequartista. E dai, trasformiamolo in trequartista, che vi posso dire? Aspettiamo ste 37 settimane. Niente raga, poi ho messo Kamada in vendita, ma tanto il campionato norvegese non se lo caga nessuno e quindi non posso sapere se Kamada sarà interessante. Fa vedere, no, niente, tutti che comprano tutti tranne il mio Kamada. Camputana. Niente raga, finito tutto. Voglio fare una cosa con voi. Mi è venuta un'idea geniale. Giochiamo, cioè simuliamo le partite di Champions in diretta insieme, dai, visto che mancheranno 3 anni alla fine della carriera. Allora raga, match contro il Lione. Portiamo Ansu Fati in panchina prima che sclera. Non siamo riusciti manco a pigliare portiere, porca vacca. Simuliamo il match contro il Lione. Simulazione veloce. Poi il Lione che squadra c'ha Longstaff, Fernandes e Bruno. Vinto 0-4, Osimhen, Kamada, Hakimi, Risa. Ok, questo ragazzi, il fatto che andiamo a vederle insieme simulandole non dal calendario è un fattore che avviene solo dopo il 2030. Ve lo dico, quindi prima che poi cominci a dire ma perché non l'hai fatto per le altre, avviene solo dopo il 2030, lo facciamo. Match di ritorno, anche se questo diciamo che è un po' più tranquillo, perché insomma abbiamo vinto 4-0 all'andata. Simulazione veloce, 2-0 Hakimi, Kamada. Bene, sorteggio, affronteremo ai quarti di finale di Champions il Barcellona. Mamma mia raga, mi cago sotto, mi cago proprio sotto. Sotto, mi cago, tutto sotto. Allora, andiamo a simulare la gara contro il Barcellona. Sostituisce automaticamente, risolvi il problema da solo e salva la modifica. Che problema c'è stato? Chi si è rotto? Ah, lui è espulso. È la volta di Ansu Fati, ragazzi. È la volta di Ansu Fati, raga.
prosegue le modifiche, bisogna levarlo anche dalla panca. Raga, questa è proprio la volta di Ansu Fati, ma stiamo scherzando, è la sua. Mo debutta all'Ex e fa 10 gol, 10 no, però già che fa doppietta penso che mi tolgo le mutande. Barça c'ha Bastoni, Soyuncu, Thomas, Morales, De Ketelaere, Morales è Ederson, non lo so, secondo me c'è scritto Ederson, Oyarzabal, Dembélé. Sì, ma è una squadra dei vecchi adesso. 2-0, 2-0, Diaz e Kamada. Fermi tutti, raga, fermi tutti, potremmo andare per la prima volta in semifinale nel 2031. Vi prego, non facciamo cazzate. È il giorno del ritorno con il Barcellona. Si va a giocare, si simula. Che è successo? Io ho il problema da solo. Ancora espulso, ma quante... Nantro, Cáceres. Porca la vacca. Ah, allora, fermi tutti innanzitutto. Lui deve tornare S. E qua chi gioca? Giocherà Camarà. Non ha mai giocato, raga, Camarà qui. Match importantissimo. Andiamo a simulare. Camarà, fatti valere. Simulazione veloce. Loro ci hanno già, abbiamo detto, c'hanno pure Romagnoli oltre che Bastoni. Vinto 1-0 Kamada. Vinto 1-0 Kamada. Vinto 1-0 Kamada. Vinto 1-0 Kamada. Siamo in semifinale di Champions. Fammi vedere subito chi affrontiamo in semifinale di Champions. Il Bayern Monaco, ragazzi, madonna che cammino. Allora, match contro il Bayern Monaco e stavolta ci manca Upamecano, ma veramente fanno uno ogni volta. Sbagliato tasto, cazzo. Un espulso ogni volta, ragazzi. E giocherà Ortiz. Dai Ortiz, è la tua grande occasione, è la tua grande chance. Non hai mai giocato a match così alti. È il giorno in cui devi passare il testimone. Si gioca lì. Bayern Monaco Molde. Simulazione veloce. Vinto 0-3. Brian Nielsen, Diaz e Diaz. Raga, mi sto sentendo male. Mi sto sentendo male. Allora, ho deciso di simulare dopo l'andata della semifinale contro il Bayern Monaco. Adesso noi giriamo e probabilmente ci sarà la finale. Campioni d'Europa! Campioni d'Europa! Campioni d'Europa! Campioni d'Europa! Campioni d'Europa! Campioni d'Europa! Locatelli e Locatelli, la doppietta di Locatelli. Campioni d'Europa! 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 Il Molde è campione d'Europa dopo 10 anni di carriera, anche 11 perché siamo partiti a gennaio 2020. 11 anni e mezzo di carriera, 11 anni e mezzo. E il Molde è triplettista perché l'ultimo anno abbiamo vinto il triplete 6 mesi fa, abbiamo vinto il double, tutti i giocatori sono morti, non si reggono in piedi. Il Molde è campione d'Europa. Fatemi sapere la vostra con un commento qua sotto, mi raccomando iscrivetevi al canale qualora non l'aveste già fatto, raga. Qua sotto voglio il record di mi piace, qua sotto voglio il record di mi piace e voglio il record per questo video di iscrizioni al canale, perché non avete idea di quanto è stato lungo, bello e intenso questo viaggio. Buon sciallallah, mi ho dato pure una crocca per chiudere e noi ci vediamo a un prossimo video.